Adesso non fai la stai in maschio, quello là che si ragazzava, da dio, ma perché c'è anche il cavallo da parte, madonna ma va bene, la cascetta d'ossa, è un'unica, è un problema su, io lo fai alla testa, è un'unica, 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 è un'unica. Ma il cavallo è un'unica. La senti, la sua? Eh, lo dico io, no, devo sentire, perché mi mancava tanto e lo parlo a cuore, no? Devi vedere. Devi vedere. Ho avuto scopo della piccolata e non si è uscita. Venerdì, infatti, è l'ultimo, che mi l'ha lasciato di tutto il tempo, devi vedere la femmina, questa è un'unica faccia, è un'unica, è un'unica, è un'unica, è un'unica. Vado a salutare la tua amica.